Va bene, puoi rivestirti. Giotto, 9 settimane. Direi che prima facciamo meglio, eh. Siamo sicuri che i genitori non sanno niente? No, stai tranquillo, scherzi. Per me possiamo fare, se a voi va bene, giovedì mattina. È giovedì mattina io a scuola. Allora giovedì pomeriggio. No, giovedì porto mia figlia a piscina. Allora facciamo così. Me la porti dopo scuola e poi la passi a prendere. Tanto con quello che combina la signorina credo che sia abbastanza grande per rimanere qui da sola, no? Per te va bene, Giulia? Va bene. Va bene, siamo tutti d'accordo. Ci vediamo giovedì allora. Giulia, mi aspetti un attimo fuori, arrivo subito. Grazie. Figurati, non c'è di che. Però questa è la seconda che mi porti in queste condizioni. Tu non hai idea di cosa vuol dire gestire un locale con dei ragazzini. A me non me ne frega niente il tuo locale, qua rischiamo di andare in galera. Lo so. Oh, grazie, Ciao, Mario. Ora lo dico, non vedo l'ora che sia domani e che sia tutto finito. Così non ci penso più al bambino, a questa cosa che mi cresce nella pancia e sembra che debba sfondarmela, anche se ancora non si vede niente. Cazzo, che casino. Non posso avere un bambino a 13 anni. Non mi posso rovinare la vita. Devo assolutamente liberarmene. Che se in fondo un po' mi dispiace, perché poi se ci penso me lo immagino con gli occhi grandi come i miei e la pelle scura come quella di Nicola, che è l'amore della mia vita. Anche se lui un po' mi vuole e un po' no. Oddio, e se non fosse suo? No, che orrore. Non se ne parla nemmeno. Meglio così. E poi se me lo scoprono mi ammazzano di sicuro. Mi fai schifo. Hai capito che mi fai schifo? Vergognati!
Ora lo dico. A volte ci penso e l'idea di diventare mamma non mi dispiace affatto. Il mio bambino avrebbe una mamma cubista e forse mi gonfierebbe anche un po' le tette. Così sul cubo le farei ballare nel top trasparente come fa Chiara, con il suo seno enorme che tutti la guardano ipnotizzati. Invece a me nessuno mi guarda, perché sono magra e senza tette. Ma io sono brava sul cubo e quando mi accarezzo e mi tocco li faccio sbavare tutti là sotto, anche quelli più grandi.